Musica Bella a tutti ragazzi, ben ritornati nel vostro gioco Siamo tornati signori su GTA 5 Online Questa volta dopo un tantissimo tempo Siamo con due frosci ragazzi Praticamente siamo con il re del Liberty Murri signori Ciao a tutti E passiamo con il grande pezzo di merda Della 500 di Jumpy Deck Allora Innanzitutto non bestemmiare una 600 Ah 600 scusate Perché ha perso 100 Ha perso 100 durante il viaggio Che cazzo ne sai tu Ragazzoni siamo qua su GTA Siamo sul PC oggi Siamo sul PC Le gare non l'ho scelta io Quindi in barbio Che cazzo la macchina l'ha messo Che macchina è preso? Non lo so Era bruta Era brutta Era brutta Era brutta Su GTA ragazzi Ho un personaggio tutto Veni fashion power Oh my god Malaffaga Non so che gare ha messo murri Quindi eventualmente dislike sul suo canale Ovvio Se fanno schifo Ah questa gata mi piace a me Veramente 1 Turbo col cazzo che ho preso No il Joker Hai preso la macchina esatta Corretta Eh non lo so Me l'ha presa a buffa da solo No Hai preso la macchina Un piccolo Io me ne vado Ciao belli Ah Joker Te ne vai così Te la pensi Che cazzo è qua? Ti spiego come funzionano in questo warride Eh È difficile Io faccio il warride no? E sono dietro te Proprio attaccato No levati al cazzo Eh Ho nel tempo che ti raggiungo Levali dal cazzo Dalla mia auto vettura fuori usciranno due razzi pronti No E ti schiappa un culo Ti schiappa un culo Ma è lunghissimo sto ruota Oh se stavo smingendo Oddio È lunghissimo sto warride di merda Ma non finisce più No Sicuro che morirò Un tragico Qualche No Con le nostre aspettative Giampi ce la sta facendo Esatto Guarda Ci stiamo buttando Talaiella di sto mondo Ma lui Oh regà Ho preso il checkpoint Sì In culo all'ananas In culo all'ananas L'ho preso Merda umane Mi massacro Mi massacro Sì Sì L'ho ucciso L'ho ucciso Sentivo il rumore Verazzi che arrivavano Merdacce Pezzi de merda Guarda che è ripartito Con warride Sto mezzo Pezzi de merda Ma che cazzo vuoi da me Penso a sparare cazzo No regà Probabilmente Me se stancate Me se stancate le pollici Emo casco So sicuro Buona Ma se stancate le pollici No Non posso cascare Merdacce No No Stavo cascando Stavo cascando Un po' di saima Su questo percorso No Guarda che lontano Ormai non lo piglia più No regà Se sbaglio Sono fottuto Vai L'ho ripreso Checkpoint Sì L'ha preso In culo Merdace Lei non gli spari Un bello Raggio Di quello potente Non lo prendi più Oh ma sei proprio Una merda Guarda Si Guarda come l'ha uscito Guarda sto penso Di merda Come ci cro» Sei morto In un modo orrendo Va bene Ma che schifo Sì no troppo bello che cosa andato storto perché ci faccio un'altra gara che fate questa foto è andato storto che secondo me tu hai selezionato delle gare poco appropriata e poco poliformi forse perché non c'era abbastanza è probabile sputa sputa ragazzi allora per il pubblico di joker che nel mentre che iniziano la gara vorrei dire che anche in questo canale dobbiamo promuovere delle parole un po auliche un po poliformiche giusto va bene va bene dal consenso la parola aulica di oggi è un po poliformica che dobbiamo promuovere in questo video è proterbia proterbia cosa vuol dire vogliamo sapere cosa significa è un esempio pratico in una frase esatto ok allora proterbia significa superbia eccessiva o cocciuta quindi una cocciutaggine e quindi una frase per esempio nell'uso comune bello il più bravo il più forte mentre gli altri sono deficienti questo è una proterbia ragazzi allora io ringrazio ringrazio giampi che ci ha detto quello da dire però ragazzi dislike sul suo canale mi raccomando grazie perché qua siamo sotto l'acqua e professoressa ma che no ragazzi giocatori personalizzati vi piace la miazza intorno no giocatore stop giorgio vi piace la miazza intorno guarda dove è il joker ruote verso destra tu non ti faccio passare pezzo da merda ciao aia non si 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 ma tanto vieni a chiappo che c'ho tutta modificata a merda aia ha fatto il bordo vai che lo riprendo io sono in fondo cazzo jumpy jumpy deck vieni qua a bloccarlo voglio provare non ti fanno passare mica si ma il fatto che qua l'automodificata ti serva ben poco regà eh sto cazzo qui serva ben poco l'automodificata l'automodificare che fai schede mi dire faccio schifo non ti giustifichi no mannaggia i sandali di anima io lo sapevo ah porca te lo ha pure io quando dici mannaggia i sandali di anima che scopo a terra eh anima c'entra sempre allora ti aspettiamo all'inizio del secondo giro aspettiamo già esatto ti aspettiamo all'inizio del secondo giro ma ripartiamo da capo ah esatto ho ancora di giusti idea ok io sono fermo alizio al secondo giro perché neanche un giro su due capito giusto ti sono proprio per farti soffrire come si tu soffri bastardo che sei? no non ce l'ho fatta non sentiamo più giochere eh secondo me me sto a concentrare sii ce l'ho fatto vabbè vedi che comunque lo sottopontiamo cazzo è nuovo dell'aspettare lo sa chi de merda all'inizio del secondo giro ecco all'inizio del secondo giro però dobbiamo partire tutti insieme ve lo giuro partiamo la strada vai va bene perché sono a fare danni che a merda lui prova a passare e noi partiamo subito vorriamo di sopra ma guarda ma guarda che tanto tanto vi sento neanche se ti devi cosa abbassa voce faccio finta va bene vedi che lui arriva da dietro ma è stata di cazzo vai è qua è qua ma non devi sperare me testa di micchia attento c'è la macchina verde uccello è potente e poi è blu venite qua cacca stò congelando stò dai sei coglione è fottivetto una testa di cazzo frottivendoli guardiamo un po' di arance vabbè non ti preoccupare io accetto tutto io sono no vieni qua jumpy deck sono troppo a distanza me la puoi solo sucare sono cascata al warride no sei un coglione sei devo pure la testa di cazzo dov'è il Joker sono cascato è tutto nelle mie mani no sono cascato pure io mannaggia ancora no sono cascato porca troia è il nostro momento è il nostro momento adesso mai più adesso mai più no l'ultimo mannaggia Joker è perso di merda e ce la fa in culo e ce la fa jumpy deck ha abbandonato è crashato è crashato sciapy deck ecco io con quel proto è che può essere in team con uno che crasha è a quanto pare si io ho vinto mi dispiace murri ahahahah ahahahah va stordo ma come ora se fallisco stavolta non riesco a concluderla è già l'idea che è morto l'ho fatto l'ho fatto che culo aspetta non ce la fare mai 16 secondi ce la fare mai 15 14 13 12 11 10 9 no non ce la fare mai 7 6 5 4 3 2 bella murri ok ragazzi jumpy deck purtroppo è decenuto ci ha abbandonato è crashato tanto no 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 non si fa guarda con sto dino ma proprio tu con queste sultanze carine sono bellissime sono bellissime comunque signori io ho niente che dire voglio ringraziare murri e purtroppo dobbiamo soldare un valoroso guerriero di gta jumpy deck che purtroppo che purtroppo oggi ci ha salutato perché è cascato dalla world ride e purtroppo non è sopravvissuto quindi ci dispiace tanto ringrazio murri per aver chiamato questa gara giocer puzza sei veramente gentilissimo niente signori io spero che questo video vi è piaciuto mi raccomando se è così arriviamo a 30.000 like mi raccomando che facciamo altri video con murri e jumpy deck ovviamente potremmo chiamare tutti gli altri chi cazzo che pare a voi anzi più che altro jumpy deck dobbiamo chiamare una controfigura perché ormai purtroppo è deceduto vi lascio i canali qua sotto in descrizione mi raccomando passateci io ancora murri ti ringrazio e jumpy deck baci dall'anima sua ciao vabbè jumpy deck ormai che cazzo ce ne frega lo possiamo dire jumpy deck che in realtà non esiste era un'illusione bella bella raga